LA LOCOMOTIVA LA LOCOMOTIVA Unitevi a Thomas Forse posso fare tutto quello che voglio In una emozionante avventura musicale Sono ricco di sorprese Stai cantando sul serio, Diesel? E scoprite Se ha la stoffa Per arrivare al grande show delle locomotive Devo attraversare quel ponte Non posso fermarmi adesso Scopritelo Nella grande corsa Da ottobre al cinema